Qual è l'ingrediente per sentirsi felici e soddisfatti per tutta la vita con lo stesso partner? Sposare un'orfana Cosa mi avevi chiesto? Il rispetto, cazzo! L'amore L'alcol La fiducia Il bagno in comune no Così... No, eh! 30.000 km di distanza Uff! È sexo? Alzheimer Droga Molta droga Eh? Te lo dico in camera E quella c'è una santa pazienza Il numero è 362 Ma state registrando? Non si che stai Uff! Non si che stai